Voi che ascoltate il rima sparsa il suono, senza vocali. Voi che ascoltate il rima sparsa il suono, e questo spero di nutrirvi il cuore, e sono il mio primo giovanile errore, quando ero in parte, altro uomo di qualsiasi. Del vario stile che piangano tra giù, tra le varie speranze e il van dolore, ove se chi piprova in tante amore, spero di trovare pittà, nonché purtà. Ma ben veggio, così come al popolo tutto, favore fu gran tempo, onde sovente, di me mettesi, me come mi vergogno. E del mio venne già vergogno il frutto, il paret, il conosco il cuore molto, che quando ti piace molto, è prezzo.